Poco fa ho letto su un sito che il capitano se ne va. Gli hanno dato tanti soldi e una casetta in Canada. Già si stanno scatenando i tifosi di ogni età. Lo sapevo, ma è scenario, non vuole essere no. Tu che sei il capitano, ora no, non le pensare. Ma perché tu a cosa pensi quando vai a faticare? E che pensa il presidente? Cioè lui la pensa come noi, pensa cuore, pensa meglio o pensa sulle cazze sue? La malinconia mi piglia e non voglio fare il ruffiano, perché dico, ma che cazzo, l'unico napoletano. Mo sicuro mi corregge chi qua sopra è professore, ma napoletani che? È Cafone fratta maggiore, che se per questo domandi, ma da dove vieni, bello? Questo sai che ti risponde? O fratesimo, i caddi. Perciò, caro capitano, pensa solo alla tua sorte, ma Toronto non è fratta, perciò di che state accorto. Fa tesoro dell'esperienza in territorio americano, tu non avevi paura di niente, tu sei asciutto all'asse mediana. E se non capisci niente, lo linguaggio che lì parte, tu reagisci come sai, dici che di mamma. Ma allora mi raccomando, che su tempo che rimane devi dare il cuore e l'anima, perché sei napoletano, che se succedesse o fatto, prima ci salutare, noi ti accompagniamo a per fino a Canada.